Ehm, prendete la quest e io vado a farla subito. Aspetta a scendere. Guardando. Qua. Io ho uno davanti. Non siamo ancora partiti e ho già l'ansia di a fa. Porca. Oh, l'ho ucciso. Ah, io prendo già l'incuato proprio per vedere se ce l'abbiamo, vaffanculo. Per sempre. Grande. Facciamo il bidetto. Grande. BANG. Sv'esplodío. Grazie a tutti.